Il lancio della serie sportiva 33S avviene soprattutto all'insegna del rinnovamento tecnologico. Vede al top la 33S 16 valvole quadrifoglio Permanent 4, affiancata dalla 33S 16 valvole quadrifoglio e dalla 33 1007 iniezione elettronica. Tale gamma si caratterizza con significative varianti estetiche e di performance. Rappresenta la giusta risposta dell'Alfa Romeo alla crescente richiesta di sportività. Consolida l'immagine del modello e colloca le versioni sportive al vertice nella categoria delle special. In Italia, nel 1990, sono state immatricolate circa 2.340.000 vetture, registrandosi una leggera flessione, circa 1%, dell'andamento delle vendite rispetto all'anno precedente. Per quanto concerne il segmento C, si è verificato lo stesso fenomeno, ovvero una leggera discesa dei volumi nel periodo considerato. Per contro, nell'arco di tempo intercorso dall'85 al 90, il trend delle vendite di Alfa Romeo 33 è stato costantemente positivo. In tale scenario è ragionevole prevedere ulteriori incrementi delle vendite in considerazione di una gamma di prodotto più completa, con prestazioni eccellenti e contenuti decisamente innovativi. La 33S Permanent 4 è rivolta ad un'utenza giovane e moderna che vuole distinguersi e che ricerca elevate prestazioni nell'auto. Una potenziale clientela con stili di vita, gusti, aspirazioni e disponibilità economiche ad un più elevato livello rispetto alla utenza generale della 33. Infatti, essa si caratterizza fondamentalmente per un più elevato livello culturale, maggior numero di laureati e diplomati, una maggiore presenza nella fascia di età compresa tra i 25 e i 34 anni, una maggiore presenza nelle categorie professionali di più elevato livello sociale, imprenditori, professionisti, commercianti. Motivi d'acquisto. Per la 33 prevalgono motivazioni di tipo emozionale quali linea, prestazioni, marca immagine. Accanto a queste motivazioni, per la 33S Permanent assumono importanza anche quelle più razionali del tipo sportività, innovazione tecnologica, comfort, sicurezza. La gamma delle berline 33. Nell'ambito della vasta gamma della berlina 33, la versione Permanent 4 si pone al vertice del modello. Alle caratteristiche di sportività e di prestazioni unisce la massima sicurezza di guida senza penalizzare il comfort. La linea della 33 si è affermata per la sua spiccata personalità e si presenta in maniera originale, aggressiva ed elegante, con una decisa connotazione sportiva. Il profilo aerodinamico, il frontale a cuneo, le fiancate filanti evidenziano il carattere tipico di una vettura di classe, di facile manovrabilità, confortevole nella guida. Il cofano anteriore, in sintonia con il Family Line Alfa Romeo, attribuisce alla vettura un tono di classe superiore. Il profilo posteriore a coda tronca è caratterizzato dai montanti realizzati con un doppio diedro, che conferiscono plasticità e slancio alla linea.
Le fasce sottoporta e lo spoiler posteriore sul cofano bagagliaio evidenziano lo studio aerodinamico finalizzato alle prestazioni. La gamma sportiva adotta significative varianti esterne che la caratterizzano, quali calandra con profilo rosso contornante lo scudetto, paraurti, specchi esterni, fascia sottoporta aerodinamica e spoiler posteriore. Tutti in color vettura. Inoltre, le ruote in lega leggera di nuovo disegno contribuiscono ad un miglioramento estetico e ad una accentuazione della sportività. Il motore montato sulla Permanent 4 è la versione più potente del collaudato Boxer 4 cilindri di 1712 cm3, che adotta soluzioni tecniche avanzate quali 4 valvole per cilindro, grazie alle quali si ottiene un riempimento ottimale dei cilindri con un notevole aumento della potenza del motore. Il sistema di distribuzione utilizza 4 alberi a camma in testa, 2 per ciascuna fila di cilindri, che azionano rispettivamente le valvole di aspirazione e di scarico. La regolazione delle valvole è automatica e consente il duplice vantaggio di ridurre gli interventi mantenutivi e la rumorosità del sistema. L'alimentazione dell'aria è ottenuta mediante 4 valvole a farfalla, una per condotto di aspirazione. Questa soluzione impedisce ai gas di scarico di un cilindro di mescolarsi con la miscela fresca degli altri cilindri nella fase di incrocio valvole. L'alimentazione del combustibile è erogata da 4 iniettori, uno per cilindro, posti nel condotto di aspirazione in posizione disassata rispetto all'asse del condotto aria, per ridurre il ricircolo interno tra aspirazione e scarico, ottenendo un sensibile contenimento dei consumi e delle emissioni inquinanti. L'alimentazione e l'accensione sono governate dal sistema Motronic di progetto Alfa Romeo. Comprende un microcomputer che elabora a ritmo di circa 400 volte al secondo le condizioni di alimentazione, anticipo, accensione e fasatura, trasmettendo degli impulsi in base ai quali gli iniettori erogano esattamente la quantità di combustibile necessaria in quell'istante, migliorando il rendimento ed i consumi. La 33S 16 valvole quadrifoglio Permanent 4 monta la trazione integrale permanente sulle 4 ruote, che consente il trasferimento graduale della coppia motrice sulle ruote posteriori, che avviene grazie ad un giunto viscoso centrale applicato sull'albero di trasmissione. Nelle brusche frenate, un'apposita centralina comanda il giunto elettromagnetico disinserendo la trazione integrale, che si reinserisce automaticamente al rilascio del pedale del freno, massimizzando la funzionalità e l'affidabilità della vettura in ogni condizione di guida. L'impianto frenante è costituito da 4 freni a disco collegati da un doppio circuito idraulico. Monta ABS di serie del tipo Bosch e canali con 4 sensori sulle ruote. Le sospensioni posteriori con bottoni longitudinali disposti a parallelogramma, le anteriori in backverso e il complesso sterzante assistito idraulicamente garantiscono una grande sensibilità e precisione di guida in tutte le condizioni di marcia. L'abitacolo, molto accogliente, assicura un buon comfort al guidatore e ai passeggeri. Gli interni, eleganti e funzionali, sono stati progettati in modo razionale per essere finalizzati alla guida sportiva. Infatti, la sportività viene esaltata dall'adozione di serie dei sedili anteriori recaro, di struttura anatomica e particolarmente avvolgenti. I rivestimenti sono in pregiato tessuto nero a quadri grigi e rossi in diagonale. Lo schienale del sedile posteriore è diviso in 2 parti asimmetriche e può essere abbattuto anche parzialmente.
L'assetto di guida consente di ottenere una posizione ideale e confortevole grazie al volante regolabile in altezza, servo assistito e rivestito in pelle tipo Personal. La strumentazione è completa e di pronta lettura, in virtù anche del quadro portastrumenti dotato di palpebra antiriflesso, dove trovano posto anche le due spie di controllo del sistema ABS e del dispositivo di trazione integrale. La ricca dotazione di serie comprende i vetri atermici, la chiusura centralizzata, l'alzacristalli elettrico anteriore, il lavatergilunotto, le ruote in lega, il servo sterzo, l'ABS, i sedili recaro, il volante esclusivo Personal, il ruotino di emergenza. Richiesta, la vettura può essere fornita di tetto apribile scorrevole inclinabile, condizionatore d'aria, fendinebbia, lavafari, vernice metallizzata. La nostra versione Top 33S 16 valvole quadrifoglio Permanent 4 si pone in posizione leader incontrastata nei confronti della concorrenza più qualificata. Infatti, la potenza massima è in assoluto la migliore, con un gap di 47 cavalli rispetto alla Golf 1008 CL Syncro e con uno stacco di un minimo di 8 cavalli a un massimo di 27 cavalli nei confronti della concorrenza del segmento D. Questo, ovviamente, significa avere in tutte le condizioni di marcia un plus di potenza che consente migliori performance e sicurezza. La potenza specifica, ovvero quella rapportata alla cilindrata, è indiscutibilmente la più elevata, con circa 30 cavalli litro in più della Golf 1008 CL Syncro e con almeno 15 cavalli litro rispetto alle altre vetture. Per quanto riguarda la coppia massima, la nostra vettura è leader nel proprio segmento di appartenenza ed esprime valori di tutto rispetto in relazione alle vetture del segmento D. Il rapporto peso-potenza di 7,8 kg/cavallo della nostra versione è il miglior valore in assoluto. La velocità massima, di 202 km/h, è la più elevata insieme a quella espressa dalla Vectra 2000 iniezione, 206 km/h. L'accelerazione da 0 a 100 km/h che si ottiene in solo 8,8 secondi è la prestazione migliore in assoluto. Il consumo medio, di 8 litri per 100 km, è il più basso fra i valori espressi dal Target Competitors, ad eccezione della Sierra. Top di gamma per l'Alfa Romeo 33S 16 valvole quadrifoglio Permanent 4, trazione integrale permanente per la versione più sportiva della 33, motore 1700, 4 valvole per cilindro, 137 cavalli a 6500 giri. In questa configurazione la possibilità di sfruttamento delle prestazioni è totale, nella sicurezza delle 4 ruote motrici. Una 33 quindi per ogni strada e per ogni stagione. Una vettura compatta, da dimensioni non ingombranti, che permette di restare in traiettorie rasenti, di trovare il punto di corda in ogni curva, senza correzioni, senza particolare impegno da parte del pilota. La scelta Alfa Romeo di avere il giunto viscoso centrale in relax, quando aderenza anteriore e posteriore non ha problemi, è stata voluta per non modificare i comportamenti di base della 33. Praticamente trazione anteriore, ma appena tiri modifichi il bilanciamento della trazione con i cavalli che hai a disposizione sotto il piede o entri in una curva con scarsa aderenza, con conseguente scompenso tra i due assali. Ecco, la ripartizione dal 100% anteriore e 0% posteriore passa progressivamente fino a quote elevate di trazione posteriore, quanto cioè necessario per ribilanciare il comportamento della 33 Permanent 4.
Ed allora la sensazione di aderenza, di trazione la senti nel volante, nell'ancoraggio del sedile, a tutto vantaggio di una sicurezza attiva del pilota. Look e contenuto sportivi. Bersaglio mirato verso clientela giovane e moderna, un abitacolo di conseguenza adeguato a prestazioni ed esigenze di abitabilità. Un ancoraggio del pilota e del passeggero, in 2 sedili Recaro, in stile molto Alfa Romeo. Non è certo vettura da fuoristrada, dovendo scegliere sempre in pista a tirare. Ma in una prova completa con una Permanent 4 anche lo sterrato serve a verificare meglio aderenza e stabilità. Pista velocissima, oltre 200 km/h, da provare per sentire la stabilità di questa 33 in condizioni di una teorica autostrada senza limiti di velocità. Che sogno! Un motore 1700, quello della Quadrifoglio, che non ha solo cavalli in alto, progressione secca, i giri arrivano in fretta. Anche se la potenza massima è ai 6.500, i 7.000 sono subito lì senza sensazione di calo. Pur con cambio sportivo, la caduta a giri da marcia a marcia, tirando, è sempre ben oltre i 4.009 della coppia massima. Marce lunghe per l'escursione giri, quindi nei misti sempre mani belle ferme sul volante a gestire potenza e velocità. Linea e stile sportivi, caratteristici della 33 Quadrifoglio, integrati con le esigenze aerodinamiche di velocità superiori ai 200 km/h, ma che devono tener conto anche delle velocità intermedie per penetrazione e carico aerodinamico. E l'aerodinamica si sente soprattutto a Monza, nel veloce, in un curvone da quarto, da quinta. La trazione permanente fa il resto quando necessario. Nasce quasi la sensazione di effetto suolo, tanto la Permanent 4 è attaccata a terra. Un top di gamma dunque curato nei particolari esterni ed interni. La scritta posteriore identifica il modello in modo inequivocabile, dando un certo senso di prestigio a chi sta nell'abitacolo. Interni curati ed adeguati alle prestazioni di tenuta della vettura, soprattutto per pilota e passeggero, lo ripeto. Se il pilota tira è necessario essere ben ancorati. La tenuta laterale è notevole e tra cinture di sicurezza e sedili avvolgenti non deve essere necessario tenersi al volante. Nel misto, traiettorie perfette. Non riesci a derapare e se ci riesci non lo senti certo al volante. Ci vuole la telecamera al rallentatore per verificarlo dall'esterno. Accelerazione, frenata, velocità in curva. Sempre un comportamento lineare, progressivo, senza sbavature. Motore boxer, tradizione evoluta per la 33, compatto e lo ripeto, 16 valvole, 1.737 cavalli. 80 cavalli litro per una turismo, anche se sportiva, sono tanti, ma tutti sotto il pedale dell'acceleratore in totale sicurezza ed in ogni condizione di aderenza. E parlando di aderenza, ritorno sul concetto di effetto suolo. Sapete, quello delle Formula 1, che per effetto aerodinamico tiene il fondo vettura attaccato a terra, più entri forte in curva. Ecco, la Permanent 4, lo ripeto, dà questa sensazione. Più tieni giù l'acceleratore, più la variazione tra sale anteriore e posteriore accentua il lavoro del 4x4, con aumento della ripartizione sul posteriore. E la 33 si aggrappa all'asfalto e non riesci a farla sbandare, non c'è sottosterzo o sovrasterzo. Forse nel lento, in entrata di curva, quasi in rilascio, hai una leggera tendenza di sottosterzo, di sicurezza. Poi acceleri e via, il posteriore è lì, ancorato, in traiettoria. Frenata potentissima, con ABS ai limiti dell'aderenza. Quando in frenata brusca, la trazione posteriore si disinserisce, lasciando all'ABS il compito di modulare il grip dei pneumatici. Cambio rapido, preciso, impossibile sbagliare, in ripresa, in scalata, con un bel puntatacco. Alfa Romeo 33S, 16 valvole, quadrifoglio, Permanent 4, un nome che spiega tutto, ma che trova immediatamente l'identificazione grintosa e sintetica di Permanent 4. Un salto di qualità tecnologica che l'Alfa Romeo ha voluto fare per iniziare un dialogo con una clientela di gusti ed aspirazioni sportive ad alto livello.
tear trickling down her pretty face. And when he slipped on the ring, I knew everything would never be the same again. Suggerimenti per la vendita. Le caratteristiche del venditore più apprezzate dai clienti, come confermano anche ricerche recenti, sono cortesia e disponibilità, conoscenza del prodotto, linguaggio ed approccio adeguato, comprensione e soddisfazione delle aspettative, trasparenza e coerenza nella trattativa.